10 Sinistra piena 20 Alla tebra Ritarda molto Sinistra 3 su ponte Per sinistra 2 Sinistra 2 In destra 3 più più 50 Sinistra piena 30 Sinistra 4 Per destra 3 più In destra 3 In sinistra piena taglia In destra piena 30 Ritarda poco Destra 3 In sinistra 3 meno meno In destra 4 lunga Diventa 3 Al fine rail In sinistra 3 30 30 Sinistra piena Lascia In destra 3 In destra 3 30 Ritarda sinistra 4 In destra piena In destra piena 30 In destra 3 In sinistra 3 meno meno Perra ritarda molto Destra 3 più In sinistra 3 In destra 3 Al cartello Al cartello Sinistra 3 In destra 3 più più 20 In destra piena 30 Ritarda destra 3 Per sinistra 3 meno meno Gira In destra 3 In sinistra 3 In destra 3 In destra più più Per Alla zebra Destra 2 Gira chiude 20 Ritarda sinistra 3 meno meno Gira Per sinistra 4 In destra 4 50 Sinistra piena 30 Alla zebra Destra 2 In sinistra 2 Gira In destra 2 In entra sinistra 3 Per sinistra 4 20 Vivio destra 2 Vivio destra 2 Per destra piena 30 Ritarda destra 4 50 Sinistra 3 più più 30 Sinistra 4 Per destra piena 50 La baracca Destra 3 Taglia 30 Destra 4 No corda Diventa 3 Sporca 20 Sinistra 3 più più In destra 4 Taglia In sinistra 3 Lunga gira 50 50 Arraille Tornantone destro Smorchissimo 30 Sinistra 3 meno Lunga Per destra 4 20 Tornantone sinistro 50 Tornantone Tornante destro 30 Sinistra 3 più più In destra 3 In sinistra 3 taglia Lascia Sporca In sinistra 3 taglia Sporca Per destra 4 20 Destra 2 Gira Ritarda poco Sporca Taglia 30 Sinistra 4 Per destra 3 più più Taglia Attenzione Sporca 100 Destra piena 50 Alle case Attenzione Destra 3 Alle case Attenzione Destra 3 Per sinistra 3 Gira Sinistra 3 Gira Per destra 4 50 Alla casa Destra piena 20 Attenzione Sinistra 3 No taglia No taglia 30 Sinistra 3 più Staccata sporca Per destra 4 Diventa 3 Meno meno Chiude In attenzione Bidio Sinistra 2 Scende 20 Sinistra 4 No per destra 3 In sinistra 1 Molto sporca Taglia 20 Destra 3 No taglia No taglia 50 Tornante sinistro In destra 4 Lunga Diventa 3 Chiude Tutta molto sporca Sinistra 3 Diventa 2 Chiude 30 Tornante destro Tornante destro Tornante destro Tornante sinistro Tornante sinistro 30 Destra 4 In sinistra 4 In destra 3 10 Attenzione Sinistra 2 30 Ritarda destra 3 10 Destra 3 Per sinistra 2 50 50 Testa 50 Destra 3 Più 20 Sinistra 3 Più Stop 1 2 1 2 2 1 2 2 2 2 3 2 2 1 2